Il Brindisi si aggiudica il derby con il Fasano con un netto 3-0 grazie alle reti di Dammacco, Opula e un'autorete. Sono 5.000 gli spettatori nel Fanuzzi, record stagionale per la società di Daniele Arigliano. Danucci manda in campo Dammacco, Opula e Danna dal primo minuto, tutti a supporto di Santoro. Tisci si affida ai brindisini, vantaggiato e Falcone con l'ex Corvino a completare il tridente. I primi minuti vanno via senza particolari emozioni. Al quarto d'ora tiro dalla distanza di Danna, blocca in due tempi Ceca. Passa un minuto e il capitano biancazzurro ci riprova ancora incerto Ceca. Al 18esimo i padroni di casa sbloccano la gara, Dammacco raccoglie una palla vagante in aria e trova l'angolo giusto, Brindisi 1, Fasano 0. Alla mezz'ora ci prova avvantaggiato da fuori, attento Bismara che mette in angolo sul corner, susseguente pericolosa confusione in aria. Al 33esimo si risalva su un tiro a botta sicura di Corvino. La gara scorre via senza affondi e dopo un solo minuto di recupero il direttore di gara manda tutti negli spogliatoi. La ripresa si apre con gli stessi 11. Al quarto corner di Dammacco e Di Modugno sfiora il gol di testa. All'11esimo arriva il raddoppio del Brindisi, cross del neoentrato maltese e colpo di testa vincente di Opula, 2-0 il parziale. Dopo 3 minuti punizione di Corvino, blocca Bismarck. Segue una fase di stanca e una lunga sequenza di cambi. Minuto 31, punizione di vantaggiato che finisce alta sulla traversa. Al 38esimo angolo di Maltese, non ci arriva sotto porta Baldan. Nel primo minuto di recupero, tiro cross insidioso ancora di Maltese e Farino la devia di testa nella propria porta, Brindisi 3, Fasano 0. La gara finisce qui, dopo 5 minuti di recupero arriva il triplice fischio, gli adriatici danno continuità ai risultati ottenendo la sesta vittoria nelle ultime 7 partite.